Ancora un periodo di approfondite indagini geognostiche e geologiche e monitoraggi sulla cattedrale e sulla collina del Duomo di Agrigento per avere un quadro complessivo chiaro. Quasi sicuramente tra 6 mesi, non prima, si potrà essere nelle condizioni di fare una verifica definitiva dello scivolamento progressivo del costone. Nel vertice tecnico che si è svolto a Palermo si è discusso nei dettagli delle priorità e del piano di interventi da realizzare per il consolidamento e salvare la cattedrale. Presenti il dirigente regionale della Protezione Civile Lo Monaco, il sindaco Zambuto, accompagnato dai funzionari dell'ufficio tecnico comunale, un gruppo di tecnici del Dipartimento Nazionale della Protezione Civile regionale e comunale, oltre ai rappresentanti del Genio Civile, della Soprintendenza ai Beni Culturali e della Curia Arcivescovile. L'attenzione resta alta, gli studi proseguiranno. Attualmente i fessurimetri registrano movimenti di 1 millimetro al mese in più punti della cattedrale, ma il problema principale, è stato sottolineato dai tecnici, è alla base è e resta il costone. È lì che si dovrà innanzitutto intervenire stabilizzando il pendio, con imponenti e si spera efficaci opere strutturali tra palificazioni e terrazzamenti. Prima di passare alla fase attuativa bisognerà però redigere il progetto e quindi l'approvazione da parte della Regione e la gara per l'affidamento dei lavori. I fondi sono disponibili. L'assessorato regionale Territorio e Ambiente per l'emergenza Duomo Agrigento ha stanziato 20 milioni di euro. Riguardo ai tempi non è facile prevederli, ma si ipotizza ci vorranno almeno 3 anni, spiegano i tecnici della Protezione Civile regionale. Interventi sofisticati e mirati per consolidare il costone della cattedrale come mai è stato fatto prima. Finora si sono viste solo opere di poca entità all'interno della cattedrale, ma che hanno solo nascosto lesioni e pericoli. A proposito dell'edificio, durante l'incontro a Palermo, alla soprintendenza è stato chiesto di iniziare in tempi brevi lo spostamento degli arredi, delle opere monumentali e delle sepolture dei vescovi dalla navata nord. E per far fronte ad un'eventuale emergenza, al Comune di Agrigento di avviare il censimento della popolazione residente nella zona del Duomo per avere il numero dettagliato delle famiglie nel caso di un'evacuazione, pur sempre da mettere in conto. Nel frattempo inizia anche la pulitura del versante nord della collina. Saranno eliminate erbacce e arbusti in modo da poter effettuare rilievi e monitoraggi. Per il sindaco di Agrigento Marco Zambuto finalmente si è nella giusta direzione per salvare un pezzo di storia importante della città. Occorre ancora un po' di tempo, però già si mette l'idea di poter realizzare quell'azione che finalmente riesca a salvare il colle. Ecco, siamo tutti protesi a lavorare in questa direzione. Ritengo che sia stato un lavoro di conoscenza, di informazione assolutamente necessario per riuscire a mettere le azioni in atto doverose e quindi penso che sia il percorso assolutamente giusto per dare una risposta finalmente a un tema che, ripeto, parte nei secoli passati.